Hey guys, fa la galera la chicos, ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, in questa nuova mia prima gara stunt creata ragazzi con il nuovo creatore che dire, il creatore è semplicissimo da usare, vi invito a dare un'occhiata appena avete tempo, è veramente semplice creare gare anche se ovviamente chi ha un po' più di esperienza ha ovviamente qualche vantaggio in confronto ai tra virgolette novizi nel creatore perché anche ragazzi ho provato alcune gare e sembravano quasi tutte gare troll perché erano fatte veramente male comunque ragazzi io vi lascio ora con questa mia gara in sottofondo e con la musica in sottofondo vi lascio anche il link in descrizione della gara se la volete fare, se la volete provare ditemi se vi piace, se non vi piace, cosa potrei modificare o meno lasciate un like quindi se vi piace, lasciate un dislike se non vi piace, che vi devo di e questo è tutto ragazzi, bella Ciao ragazzi, questo è il mio nuovo Stunt Race, l'avevo creato l'esterno e ora voglio lasciarvi la musica in background con il video e ovviamente ho lasciato il link in descrizione se volete provare grazie ragazzi, vabbiamo! Ciao ragazzi, questa è la mia nuova corrida e io lascio un like della corrida nella descrizione Ciao! Se você quiser giocare, puoi aggiungerla, deixa un commentario, o che você acha e se você gosta o meno, ora lascio a você con la musica in fondo, FALOW! suonata suonata saluta suonata suonata And I don't know any roads to leave a black hole Your lips, they tasted like those cigarettes Staring at the moon, we'd go to bed in my arms You're safe and sound, without a threat And I can't wait to see what happens next How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low We're still a little bit young, but I'm all in We're still a little bit dumb, but I'm all in We're still a little bit young, but I'm all in We're still a little bit young, but I'm all in If we sail a little bit high, a little bit low, a little bit high A little bit low, a little bit high A little bit low, a little bit high A little bit low And I don't know any roads to leave a black hole And I don't know any roads to leave a black hole How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low And I need us to be a little bit high, a little bit low I'm completely alone I'm completely alone Thank you Thank you